il salmo che guida la quinta domenica di Quaresima è il Salmo 50, un testo poetico importante per la spiritualità, è il salmo di richiesta di perdono. Cancella la mia iniquità. Certamente in Quaresima il cammino di verità è anche un cammino che riconosce il peccato, il nostro peccato, quello in cui siamo nati, quello che ci avvolge in qualche modo da sempre, insieme alla luce anche l'ombra. Perché tanta insistenza sull'ombra e sul peccato? Senz'altro nei secoli a volte abbiamo esagerato con il senso di colpa, il senso di impotenza, ma rimane una verità profonda. Ogni volta che davanti a Dio un uomo o una donna dice «Io ho peccato» e lo riconosce questo peccato in tutta la sua vastità e pervasività, è un momento di luce, è un momento di salvezza. La confessione del proprio peccato è quella linea di chiaro-scuro che separa l'ombra dalla luce, è l'inizio della luce. Questo è il cammino quaresimale. Non dico al Signore io ho peccato perché mi disprezzo, ma perché sto entrando nella luce vera. È l'ultimo passo di questo nostro cammino quaresimale. Quinta domenica di Quaresima. Secondo la tua misericordia, nella tua grande bontà, cancella il mio peccato. Lavami da tutte le mie colpe, mondami dal mio peccato. Crea in me, oh Dio, un cuore puro. Rinnova in me uno spirito saldo, non respingermi dalla tua presenza e non privarmi del tuo Santo Spirito. Rendimi la gioia di essere salvato, sostieni in me un animo generoso. Insegnerò agli erranti le tue vie e i peccatori a te ritorneranno.